Che quando sei andato via Sono andata via in qualche luogo a cercare te Quello che mi restava Si ama una sola volta e il cuore lo sa Mi chiedo se altri occhi fanno rumore E se li guardi dentro riesci a vedere il mare Mi chiedo se un'altra passeggiata in due Sia più lunga dei nostri piaggi su una panchina Mi chiedo se sei felice E se riesci a piangere chiedo ad un'altra parola Che non è pronunciata dal mio timbro acuto Mi chiedo se i suoi capelli dorati Hanno sostituito la mia chioma disordinata Se la chiami per nome O le labbra riescono ancora a sfiorarsi per dirle Amore Se le racconti le due storie senza fine Del nostro amore in una spiaggia Se le racconti della felicità E se riesci ancora a sfiorarla E se riesci ancora a sfiorarsi per dirle